Buonasera a tutti, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia, in compagnia delle Sibille. Ho cambiato stanza, ma solo per oggi, spero, forse anche mercoledì, vedremo. Come state? Oggi 24 gennaio 2022, dunque quasi il mese di gennaio ce lo stiamo lasciando alle spalle. E come procede? Come è iniziata la vostra settimana? Io intanto vi ricordo che saremo ancora in diretta anche mercoledì e venerdì alle 21:15. Vi ricordo anche che gli appuntamenti con il Marietto Veneziano sono al mattino alle 11:20, come vedete in sovraimpressione, e sempre in sovraimpressione in questa locandina avrete visto ecco il suo numero, se casomai desiderate un consulto con lui potete contattarlo tramite WhatsApp o Telegram al numero che avete visto in sovraimpressione. Bene, per quanto riguarda me invece il mio numero scorrerà per tutta la durata della diretta. Ricordo, buonasera Pierluca, buonasera Daniela, ricordo che trasmetto contemporaneamente da 3 canali, dunque siamo sul canale YouTube del Marietto Veneziano, siamo sul mio canale YouTube e sul gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. Dunque ricordo soprattutto agli amici che si collegano dal gruppo Facebook che se non lo hanno ancora fatto è necessario che autorizzino StreamYard a pubblicare i loro commenti. Come si fa? È molto semplice. Prima di accedere alla diretta, vedete appunto nel riquadro del post che parla appunto della diretta, un link azzurro sopra l'immagine della diretta. In questo link basterà appunto cliccarlo per autorizzare StreamYard, apre una seconda schermata bianca dove chiede conferma di autorizzazione e fine. Una volta che avrete premuto sulla barra azzurra non sarà più necessario ripetere nessuna di queste operazioni, potrete poi accedere direttamente al video della diretta e commentare e di conseguenza avere l'opportunità di ricevere una risposta. Tutto questo non serve invece per chi si collega dai canali YouTube, pertanto insomma era un'indicazione per chi dovesse aggiungersi da Facebook. Ricordo comunque che quando mettete la vostra domanda dovete mettere il vostro nome, la vostra data di nascita, una domanda formulata in modo chiaro e se la domanda dovesse riguardare un'altra persona dovrete mettere anche il nome e la data di nascita di questa persona. Vi ricordo che questa è un'occasione che è disponibile per tutti. Per tutti significa che diamo sempre la precedenza alle persone nuove, ok? Perché bene o male è necessario così per arrivare a più persone, per dare a più persone la possibilità, eccetera, di avere una risposta. E del resto siamo disponibili per consulti professionali da 45 minuti al costo di 20 €. Dunque, se volete, potete tranquillamente prenotare il vostro consulto e così mantenere anche la vostra privacy. Benissimo, allora, che dirvi? Ovviamente c'è un sito di riferimento che si chiama www.ilcapitano.altervista.org. Su questo sito troverete moltissimo materiale gratuito, risorse di radionica e radiestesia, risorse di esoterismo, dispense appunto per la crescita spirituale. Ci sono molte cose interessanti che potrete tranquillamente scaricare e mettere in funzione. Tra l'altro i circuiti che sono disponibili sul sito sono corredati di brevi spiegazioni e comunque se ne desiderate fare degli approfondimenti per quello che riguarda la radionica, la radiestesia, troverete moltissimo materiale anche nei nostri canali YouTube che ripeto si chiamano Ildegarda e Marietto Veneziano, dunque sono 2, cercate nelle playlist dove troverete appunto molte pillole, chiamiamole così, molte condivisioni video con proprio spiegazioni per fare pratica con la radionica e la radiestesia. Benissimo, per chi non lo sapesse, la radiestesia comunque l'uso del pendolino. Allora, vedete in sovraimpressione tra l'altro questo ciondolo, è un talismano molto importante, è un talismano cabalistico, se sentite questo richiamo probabilmente vuol dire qualcosa.
Molti conoscono appunto gli angeli e sono innamorati degli angeli, ma dovete sapere che provengono dalla tradizione cabalistica, tutte le diciture, i nomi, la classificazione. Questo è proprio il talismano allora che fa per voi, perché chiaramente parla proprio di queste, le schiere angeliche, di come possono in qualche modo influenzare beneficamente la nostra vita. Il talismano tra l'altro è programmato per la difesa a 360 gradi, per la difesa e la protezione. Ok? Questo ci tengo a dirlo, ha un costo di 150 euro più 10 per le spese di spedizione. Ma non solo, non è l'unica cosa che noi trattiamo ormai da anni, e a vostro servizio anche la possibilità di valutare il sigillo salomonico più adatto a voi, quello che possa aiutarvi a propiziare le sfere che sono più carenti, cioè le aree più carenti della vostra vita, e dunque potremmo usare la soluzione dei sigilli per compensare quelle che sono alcune carenze astrologiche, per esempio, che in questo modo manifestano difficoltà in alcune aree della vostra vita, oppure potenziarne altre sulle quali magari in quel momento puntate. Il sigillo comunque, una volta consacrato alla persona, viene poi, cioè è attivo per tutta la vita, dunque non è poi necessario rilavorarlo in un secondo momento. È sempre però consigliato un consulto preliminare proprio per individuare qual è il sigillo più adatto a voi, e sappiate che non è roba stampata e scaricata da internet da qualche parte, ma sono potenti talismani che vengono eseguiti solo su richiesta e solo tramite ritualistica specialistica. Dunque è un qualcosa di interessante per chi lo volesse, insomma, anche qui siamo a disposizione. Ovviamente ci occupiamo anche di ritualistica, che è chiaramente un'altra costola, diciamo così, della magia cabalistica, o alta magia cerimoniale, dunque anche in questo caso potremo valutare insieme se è possibile tramite un intervento ottenere qualcosa. In ogni caso la scuola di pensiero è sempre: se non si fa nulla non è detto che arrivi nulla, ma se si fa qualcosa c'è una speranza di ottenere qualcosa. Al di là della speranza, l'alta magia cerimoniale offre la possibilità comunque di interpellare le sfere dei regni spirituali più elevati e chiederne la collaborazione per alcune situazioni o per la soluzione di altre circostanze che magari sono bloccate da tempo oppure faticano a ingranare. Vi ricordo però sempre una cosa: la magia non è la bacchetta magica di Harry Potter, la magia ha dei tempi che possono essere molto lunghi, soprattutto per l'alta magia cerimoniale. Dunque, se avete fretta, vi siete ridotti come dire, all'ultimo e siete all'ultima spiaggia, beh, avete sbagliato l'approccio con la magia, perché ci si muove sempre preventivamente. Se vi aspettate una soluzione miracolosa, comunque dovete immaginare che c'è necessità di avere pazienza e di aspettare. Dunque, se volete cose, come dire, pronte o subito con esito immediato, beh, probabilmente fa più per voi un protocollo di riequilibrio radiestesico. La magia lavora ad altri livelli e comunque generalmente, soprattutto quella che pratichiamo il marietto e io, che è una magia cabalistica, che appunto richiama in causa le intelligenze divine, si propone di risolvere le cose riguardo tutte le persone interessate, non solo la diretta interessata, però ci possono essere anche delle situazioni complicate che richiedono diverse tipologie di intervento strutturate e combinate. Bene, detto questo direi di cominciare. Vi ho fatto un testone così, però dovete sapere che c'è molto di più di quello che si immagina. Allora, Daniela, che poi si chiama invece Stefania, o no, è Daniela che chiede su Stefania e Domenico. Vediamo un po'. Stefania 10 novembre 79, Domenico 14 giugno 86 si lasceranno. Vediamo un po' tra Stefania e Domenico come andrà. Vedete? Oggi ho cambiato postazione. No. Il taglio non parla di un
di una separazione o di una conclusione, parla piuttosto di un cospicuo aiuto, mettiamola così. Vediamo però beh, però devo dire che insomma, è possibile che qualcosa avvenga, non lo escluderei, anche se il taglio sembrava molto benefico, in realtà poi andando ad analizzare la situazione si vede qualcosa in più. Intanto, c'è proprio una situazione, non so se perché rispondono a te come di attesa, di aspettativa, no, però ecco lui qui sembra il ragazzo molto disponibile, anche generoso, comunque, c'è questa situazione con questa donna più grande. Però nonostante un passato comunque abbastanza, come dire, abbastanza interessante, non so se adesso si vedono meglio le carte, perché se è un po' scura forse qui la situazione. Comunque qualcosa o che riguarda l'ambito lavorativo, magari si devono essere conosciuti sul lavoro, lei forse era mezza impegnata, cioè ci sono delle situazioni un po' così, però poi è nata questa storia, questa situazione e adesso lui è molto disponibile. Però c'è qualcosa che anche se è molto disponibile, cominciano a esserci anche delle situazioni ostacolo o incomprensione che possono essere anche di carattere, cioè della personalità, dunque 2 personalità diverse. C'è però, cosa dire, che nel prossimo periodo comunque, diciamo che si allontaneranno. Si allontaneranno e, questo desiderio, mettiamo così, questa cosa si affievolisce e sembra proprio che avvenga una forte discussione che potrebbe anche causare comunque una qualche rottura. Dunque, diciamo che c'è uno spiraglio, c'è una possibilità e che questo comunque corrisponda con qualche nuovo inizio. Dunque, di conseguenza a questa rottura c'è, come dire, qualcosa che merita comunque un po' di attenzione, merita di essere valutato attentamente o forse c'è l'inizio di forme di controllo, di spionaggio, comunque ci sono delle situazioni che, vedono, come dire, un calo di fiducia o comunque, si inizia proprio un clima di sospetti e, forse riguardano, delle persone che stanno intorno a loro. Dunque io non so, potrebbe essere il contesto lavorativo, visto che c'è un richiamo qui, magari si parlerà o si saprà, ma non sembra un pettegolezzo. Comunque, all'esito abbiamo comunque l'inserimento di un'altra persona. Sembra un uomo, forse più grande di questo ragazzo, con il quale è possibile che quella Stefania della domanda cominci comunque un corteggiamento o uno scambio di telefonate, messaggi, eccetera. Stiamo comunque parlando molto tempo più avanti, molto più avanti. Però anche se questo è molto più avanti, nel prossimo periodo e suppongo nell'arco del prossimo mese, mese e mezzo, massimo 2 mesi, dovremmo effettivamente, vedere qualcosa, qualche forte incomprensione che li terrà lontani o una situazione di distanza che una distanza forse un po' forzata per qualche ragione, ma che comunque, si concluderà con una rottura. Bene. Andiamo avanti. Manuela.
Allora, Manuela chiede se riesce o riuscirà a trovare lavoro. Vediamo subito per Manuela. 30 giugno 96 e il lavoro. Ma allora, sembra comunque che tu possa ricevere degli aiuti da parte di qualcuno che crede in te, e che sicuramente prova anche un sentimento per te. Vediamo un po'. Allora, diciamo che comunque non è che sarà facilissimo, perché si è visto, almeno nella linea del passato, qualche, inizio un po' zoppicante, qualche occasione che, poteva partire con un praticantato, no, c'era, una qualche situazione che, poteva avere l'aspetto di un'occupazione a lungo corso, no, a lungo termine, però partiva proprio dalla gavetta o comunque c'erano, come dire, delle occasioni, ma sempre un po', con qualche difficoltà. Adesso hai, vedi proprio nel presente l'intenzione, no, il sogno di realizzare qualcosa sul lavoro, forse della tua indipendenza economica, eccetera, però non è il momento. Al momento sembra che le situazioni non siano favorevoli e che anzi, il rischio di perdere del denaro è possibile, ecco. Vedo che c'è sì, la domanda, ho visto che cambiava la schermata, non ho fatto in tempo a leggere. Grazie Tiziana. Allora, dunque abbiamo qui una situazione che, non decolla in questo momento e forse c'è anche un po', come dire, di strascico nel prossimo periodo. Forse, è come se portassi con te, qualche rimpianto, magari per aver lasciato delle situazioni, oppure per non aver colto delle opportunità e comunque sono rimpianti che, durano da un po', perché e dureranno per un po', perché questo è la linea del prossimo periodo. Dunque non c'è molto movimento nell'immediato. Vedo anche un'altra cosa, che in futuro parlerai con degli amici, con delle persone che hai intorno, forse possono anche essere membri della famiglia, comunque, la carta della conversazione descrive sempre le persone che abbiamo i vicini, no, le persone vicine a noi, i congiunti, cioè le persone a cui noi facciamo riferimento, con cui noi siamo sereni nel parlare. Dunque, nella cerchia delle tue conoscenze, le persone a te care, è possibile che, affronterai quest'argomento, no, però anche lì tutto tace, è fermo, è bloccato. Forse si apre qualcosa, però non vicino, non vicino. Allora, comunque fatto sta che alla fine forse, ehm, con un gioco di prestigio, mettiamola giù così, rientrerai in un vecchio posto di lavoro. Dunque, è possibile che a permetterti questo sia comunque, l'intervento di qualcuno che ti vuole dare una mano, di qualcuno che ti aiuterà. Ovviamente questo apre, come dire, delle porte dove da sola non saresti riuscita a passare. Diciamo che, non è subito però che si muoverà qualcosa nella direzione da te sperata ed è comunque possibile che alla fine forse dovrai ripiegare su qualcosa che conosci già, però di fatto, ancora non è che vedo proprio l'inserimento definitivo in qualche posto, ma sei molto giovane, dunque arriverà comunque anche quello. Allora, vediamo un pochettino. Angela, 20 agosto 67, faccio bene a cambiare azienda? Mh. Allora, vediamo un pochettino, facciamo così,
Vediamo cosa succede se cambi azienda. Io porrei la domanda in questi termini, così in base alla loro risposta capiamo se fai bene o no. Allora, vedo un Facebook user che, deve autorizzare StreamYard, altrimenti non riusciamo a risponderle. Allora, grazie a te Manuela per seguire il canale, anzi i canali, e torna a trovarci. Allora, andiamo per Angela e il cambiamento di azienda come sarebbe? Beh, allora, il taglio comunque parla di un'armonia, di qualcosa che forse, ehm, permette degli sviluppi, o di poter serenamente manifestare le tue capacità, i tuoi talenti anche organizzativi. Vediamo un po'. Ma allora, il taglio forse fa riferimento a qualche impressione che hai avuto, oppure, effettivamente a uno degli aspetti di quel lavoro, ma devo dire che non è che proprio ti spingano in quella direzione le sibille, perché, ehm, cioè c'è già un qualcosa che merita, di stare attenti, nel senso che sì, è un'occasione, forse è un'occasione anche che, in qualche modo, ti proviene anche grazie a qualcuno che si è interessato, no, a o forse riguarda l'ambito medico, l'ambito della salute. Diciamo che è però un'occasione che parte con la carta della gelosia. Dunque, quando c'è quella carta normalmente, soprattutto nell'ambito lavorativo economico, sono comunque delle perdite, o forse qualche situazione, qualche occasione, ecco, cioè sei magari irritata per aver perso delle occasioni, potrebbe anche dire questo. Però c'è qualcuno, insomma, che ti ha dato una mano. Dunque, se c'era comunque una specie di rischio, si vede che, qualcuno ti ha dato una mano e il risultato è stato abbastanza, favorevole. Allora cosa però perché ti ho detto: insomma, perché è vero che confidi nel fatto di cambiare, dunque questo cambiamento è alla tua portata, cioè se tu hai la possibilità di cambiare azienda, però il problema è che qui questo abbinamento qua fa proprio pensare a una situazione che potrebbe lasciarti, come dire, amareggiata o farti pentire. Dunque, se vuoi cambiare, non lo fare sbattendo la porta, cioè cerca di farlo lasciandotela aperta, perché io quello che vedo è che poi tenterai di ritornare. Non mi sembra che il cambiamento sarà, come dire, super favorevole, okay, perché questo può dire invece una grande delusione, okay? E dunque io ti dico, se hai la possibilità di lasciarti la porta aperta e fare questo tentativo, fallo, mh? Così non avrai rimpianti di non averlo fatto, però devi essere sicura di lasciarti la porta aperta, perché altrimenti comunque cercheresti in tutti i modi di tornare indietro. Dopo, tra l'altro, una cocente delusione e un grande rimpianto. E ti dico già che sicuramente ha a che fare con i compensi. Dunque io non lo so, direi che nonostante tutto ci sarebbero, comunque delle situazioni confuse. Non vedi, riunioni o incontri con persone che, non sono molto attendibili e soprattutto attenta anche a chiedere troppi pareri, perché ti potrebbero confondere anche di più, anche questo è possibile. Io, ti consiglio di ascoltare dentro di te comunque, la cosa più che senti più adatta a te. Però ecco, non cioè ho capito dalla linea del passato che
senti di essere bloccata in una situazione che non ha sbocchi o non ha crescita da tanto tempo e che ti senti forse anche giudicata o non compresa del tutto lì dove sei, però non è che altrove non so se sarà tanto meglio, magari non è semplicemente il momento e forse se fai una scelta in questo momento rischi di attirare qualcosa che è in linea con questo, no, però, mhmm ti ripeto, non è che ti voglio, impedire il salto di qualità, anzi, ti ho detto: se sei sicura comunque di non sbattere la porta e di poter rientrare, e allora prova. Però non sono carte che fanno impazzire, okay? Allora, vediamo un po'. Allora, Silvia D, nata l'8 febbraio '78, troverà a breve l'amore? Vediamo, vediamo per Silvia. E l'amore, vediamo se trovi qualcosa che valga la pena. 8 febbraio '78. Mh. Beh, il taglio preannuncia grande passione, ma, non come dire, sempre un po' precario, ecco, nel senso una relazione che potrebbe essere basata su quello. Però allora, ah, diciamo che, qui nel passato probabilmente hai sofferto parecchio, certo non sei né la prima né l'unica né l'ultima purtroppo, dunque sembra che se uno lo dice più o meno, spara in un grande mucchio, qualcosa becca, però è proprio così, cioè si vede ladro e nemica, dunque sei stata probabilmente tradita da qualcuno che si è impegnato molto, per farti soffrire. Dunque, attenzione, sembra tra l'altro nell'entourage delle persone, con cui ti vedevi o con le persone che conoscevi. Dunque diciamo che, uhm, probabilmente per segnalarlo le sibille significa che c'è ancora, dentro di te un ricordo di questo o qualche timore legato a questo. Infatti vedi che amore, gelosia, viaggio, vedovo, descrive comunque una situazione dove, anche qualche incontro nuovo o qualche situazione sentimentale appunto, ehm, comunque non ti fa sentire sicura, genera conflitti, frustrazioni, cioè c'è un momento un po' così. O forse sei ancora turbata nella sfera sentimentale, hai ancora della sofferenza, comunque la carta della gelosia non è necessariamente la gelosia alla lettera, non è che non lo è, ma non è solo quello. Dunque diciamo che ci sono ancora delle sofferenze, delle ferite ed è forse il caso di, mhmm, attuare un cambiamento, cioè andare oltre, perché troppo senso di rimpianto, troppe cose che comunque non vanno. Ecco, non guardare più indietro altrimenti però, non guardare indietro, ma qui c'è un ritorno. Forse in realtà quello che ancora ti brucia è qualche cosa, cioè forse il fatto di essere andata via da una situazione che poteva ancora dare qualcosa o magari soffri pensando che le cose potevano andare diversamente. C'è comunque forse un tentativo di riavvicinarti a qualcuno nel prossimo periodo, però devo dire anche che è una cosa che sarà proprio il destino a fermare, non è per te. Mentre invece, guarda un po', nel prossimo periodo, cioè sembrerebbe più un ripiego, cioè torni, fai come dire una retromarcia furiosa, una ritirata strategica in un porto sicuro, ma non è quello che serve a te. Probabilmente è più un pensiero che hai perché ti senti fragile, debole in questo momento, ma io ti dico che nel prossimo periodo devi far passare 1 o 2 mesetti, ma non lo so, forse 3 o forse meno, comunque
non è tanto distante, la conoscenza con una persona, sarà comunque un rapporto che nasce, in questi ambiti virtuali, no, chat, non so se siti di incontri, questo non te lo so dire, però si vede che ci sarà molta componente telefonica, messaggi, eccetera. E devo dire che questa persona si farà parecchio avanti, okay? Solo che ti terrà nascosto o comunque tergiverserà sul fatto che è sposato. Attenta mi raccomando, attenta perché ci resterai male quando lo scoprirai, perché lui si è presentato bene, si è fatto molto avanti, ti ha coinvolto mentalmente, Attenzione, non dico che non te la devi vivere, perché comunque, vuoi o non vuoi, probabilmente accadrà, però, questa persona che si profilerà all'orizzonte in questo lasso di tempo interrogato dalle sibille, comunque avrà questo tipo di situazione, questo tipo di atteggiamento. Dunque tergiversa, dice, non dice, però alla fine, ha già una compagna, una moglie. Comunque questo è quello che si vede. Allora, grazie Simona, che carina, mi fa tanto piacere, mi fa piacere, io amo tantissimo le Sibille, sono amica con le Sibille, o le Sibille sono mie amiche o io, non lo so, da una vita e effettivamente mi fanno star bene, ecco, le sento tanto vicine e mi fa piacere che vi arrivi in qualche modo. Bene, allora carissimi, io vi ricordo che, torniamo in diretta mercoledì alle 21:15 e che domani mattina comunque il Marietto Veneziano alle 11:20 sarà a disposizione per rispondervi sempre per una domanda gratuita, così come ho fatto io questa sera, lui domani mattina alle 11:20 sempre su questi canali. Grazie a tutti per la partecipazione, per aver trascorso del tempo con me. Se volete un consulto professionale, chiamatemi al numero che vedete in sovraimpressione oppure scrivetemi, che forse lo preferisco, tramite WhatsApp e Telegram, perché così appena ho un minuto vi rispondo, mentre magari a volte mi telefonate e io sono impegnata, per consulti. Dunque scrivetemi appena possibile, io, interagisco con voi. Grazie di tutto, buona serata, buona